Carissimi amici di GRP, ben ritrovati al nostro consueto appuntamento con i consigli del dottor Torchio, che io saluto. Buongiorno dottor Torchio. Buongiorno. Ricordiamo, medico studioso di medicine naturali, medico chirurgo specializzato in medicine dello sport e omeopata. Dunque dottor Torchio, l'argomento di oggi sono i dolori cervicali. Innanzitutto, cosa possiamo fare per questi dolori cervicali pazzeschi che ci colpiscono? Sì, dobbiamo intanto capire se questi dolori cervicali derivano da una predisposizione particolare. C'è per esempio chi ha la colonna cervicale più dritta del normale, perché dovrebbe fare una curva, una lordosi che a volte non fa, e dobbiamo capire se ci sono situazioni lavorative nei quali accumuliamo di stress, nei quali accumuliamo anche ore di posizioni sbagliate. Dobbiamo anche capire se abbiamo avuto dei traumi come il colpo della strega o il colpo di frusta, in particolare il colpo di frusta, cioè tamponamenti o incidenti nei quali la cervicale ha subito un trauma che non ha recuperato. Ma una situazione caratteristica che sovraccarica il tratto cervicale e poi genera disturbi già in età abbastanza giovanile è il bruxismo, cioè questo fatto di digrignare i denti di notte, ed è legato fondamentalmente alle nostre tensioni, alle nostre paure, e questo comporta ovviamente una tensione dei muscoli masticatori che si scaricano sulla cervicale, che quindi di notte si affatica, si logora, c'è un accumulo di acido lattico, contratture, poi basta stancarci un po' durante il giorno per avere degli episodi anche molto dolorosi. E tu vorrai sapere che cosa possiamo fare? Certo, cosa possiamo fare? Io l'ho chiesto prima. Allora, capendo appunto da cosa deriva il nostro problema di cervicale, se per esempio siamo bruxisti e digrigliamo i denti di notte, dovremmo mettere il Bite, che è quella specie di piccolo apparecchietto di gomma per attenuare i danni che questa continua masticazione notturna può procurare sui muscoli. Sicuramente ci sono tutta una serie di esercizi di ginnastica che dovrebbero essere fatti, gli esercizi di rotazione del collo, gli esercizi di inclinazione laterale. Deve essere una ginnastica quotidiana? Una ginnastica quotidiana fatta con molta tranquillità, fatta con molta lentezza, con la bocca sempre aperta per non mantenere in tensioni la muscolatura. Quindi la ginnastica, o meglio una ginnastica dedicata, cioè una fisioterapia, sarebbe fondamentale nella prevenzione oltre che nella cura. Poi chiaramente abbiamo la possibilità di intervenire con sostanze per bocca, il magnesio per esempio, che è un anticrampo, è un'anticontrattura, che bisognerebbe distribuirlo veramente come il pane, perché il magnesio anche contrasta l'osteoporosi e stabilizza i neuroni. Poi abbiamo artiglio del diavolo, spireol maria, abbiamo il partenio, abbiamo... Qua stiamo parlando di erbe. Parliamo di erbe che possono essere prese in associazione per poter contrastare. Abbiamo la bosveglia, per esempio, che è la pianta dell'incenso, che hanno effetti antinfiammatori. Questi possono servire nel cronico per aiutare, diciamo, questa infiammazione a dissolversi. E poi ci sono delle altre terapie, magari naturali? Ci sono terapie manuali, quindi chiaramente le mani di un fisioterapista, di un osteopata, un chiropratico possono essere preziose quando la persona è esperta. E poi abbiamo ancora dei trattamenti dedicati, per esempio l'agopuntura, la mesoterapia. L'agopuntura che la facciamo da millenni. Dovremmo parlarne poi un po' dell'agopuntura. Sì, qui si parla di cicli di 10-15 sedute dove gli aghi vengono lasciati per 20 minuti, mezz'ora in punti particolari, un po' come mettere i semafori laddove il traffico è intasato. Punti energetici, quindi di grande traffico. Esatto, punti energetici. Ma io non sottovaluterei anche la mesoterapia. La mesoterapia, che sono microiniezioni che vengono fatte nel sottocutaneo, quindi con un ago molto corto, sempre nei punti energetici dell'agopuntura. In questo caso si può utilizzare un cocktail omeopatico oppure blande quantità di antinfiammatorio, e in questo caso ce la caviamo con un numero di sedute inferiore rispetto all'agopuntura, anche se, ripeto, queste terapie vanno poi alternate alla fisioterapia per non avere delle ricadute stagionali. Benissimo. E
Niente, dottor Torchio, io la ringrazio, è stato esaudiente come al solito. Io vorrei ancora ricordare una cosa molto importante, che il calore, soprattutto per i dolori da stanchezza invernali, molto... Hanno messo in commercio dei cerotti appunto che dispensano calore, sì, anche se potremmo sempre usare la boule dell'acqua calda. Sì, o possiamo anche farci un cuscino con i noccioli di ciliegia, scaldarli nel forno a 40 gradi e poi applicarli, perché il calore veramente scioglie molto la muscolatura, permette l'eliminazione dell'acido lattico, e direi che l'attività fisica, quindi la ginnastica assieme al calore, può già migliorare almeno nel 50% dei casi la sintomatologia dei problemi cervicali. Dottor Torchio, grazie, come al solito esaudiente. Cari amici, io vi saluto e ci vediamo sempre su GRP alla stessa ora.